Taglio del nastro per le scuole dell'infanzia di Via Granzasso e Villa San Nicola. La comunità scolastica di Ortona ha festeggiato il rientro in servizio di due importanti strutture comunali che ospitano scuole dell'infanzia in centro e sul territorio. In Via Granzasso i bambini sono entrati nella nuova scuola dell'infanzia realizzata in poco più di un anno e frutto di un lavoro amministrativo che è iniziato con l'allora sindaco Vincenzo Dottavio ed è proseguito con quello dell'attuale sindaco Leo Castiglione. Con l'autorizzazione del MIUR l'amministrazione Castiglione ha avviato l'ITER per realizzare un nuovo progetto per un totale di 675 mila euro che ha previsto l'abbattimento e la ricostruzione di un nuovo edificio scolastico in linea con gli indirizzi della moderna filosofia progettuale in tema di edifici scolastici. Il nuovo fabbricato sviluppa la stessa dimensione del vecchio edificio di circa 580 metri quadri con forma rettangolare e costruito su un unico livello. È dotato di ampie vetrate che garantiscono l'illuminazione naturale e permette una continuità spaziale con l'aria verde adibita a giochi. Inoltre è dotato di un moderno ed efficiente sistema energetico basato su fonti rinnovabili, autoclave e sono stati utilizzati materiali eco compatibili. È una giornata speciale ricca di emozione, ha dichiarato il sindaco Castiglione, perché restituiamo alla città due scuole e luoghi di socialità totalmente rinnovati e adeguati secondo le più moderne normative di sicurezza. Inoltre insieme al finanziamento per la struttura scolastica come amministrazione abbiamo voluto accedere a un mutuo di 100.000 euro che ha permesso l'acquisto di nuove arredi da destinare alle due scuole. Altro risultato positivo, prosegue Castiglione, la riapertura della scuola dell'infanzia di Villa San Nicola chiusa nel 2016 per problemi legati al tetto. Alle due inaugurazioni erano presenti i dirigenti dei rispettivi plessi di appartenenza per l'infanzia di Gran Sasso e il professore Luca Mene e per quello di San Nicola il professore Marco De Marinis.